E' arrivata questa segnalazione e ogni giorno arrivano tante segnalazioni. Il Comune di Valderice cerca di provvedere su tutto il territorio. Ha fatto bene il signor Mario Giacalone a lamentarsi di quel degrado che ho trovato questa mattina, già alle sei e mezza, quando sono andato a regarmi sul posto. E abbiamo cercato di risolvere il problema nel modo possibile. Abbiamo trovato di tutto e ha ragione lui su quello che c'era e che la gente è abbastanza incivile. Il Comune si impegna su tutto. Noi ci basiamo anche sull'apporto della società Emilia Ambiente, che lavorano dalla mattina alla sera pure questi operatori sotto il caldo. Pensiamo che c'è gente che va al mare mentre loro a luglio e agosto si mettono a lavorare per risolvere i problemi dei cittadini. Che poi c'è un problema che i cittadini la maggior parte sono incivili. Perché su tutto il territorio, come abbiamo visto questa mattina, abbiamo trovato di tutto. Divani, spazzatura abbandonata su tutto il territorio, abbonagia, addirittura sui marciapiedi. Perché io capisco che la gente paga le tasse ed è trastassata dallo Stato. E lo Stato ogni giorno mette tasse. E quindi siamo noi vittime, tutti i cittadini dello Stato. Perché noi politici non siamo contenti di far pagare le tasse, ma è lo Stato che ogni giorno mette tasse. Le strade provinciali sono in pieno proprio declino, perché ci sono strade che hanno degli avvallamenti assurdi. Le strade provinciali che sono in condizioni di pulizia scarsissime. Io per esempio faccio riferimento alla strada provinciale, che parliamo di città storiche, turismo, vogliamo promuovere il turismo. Ma la strada provinciale che da Valderice percorre per arrivare a Derice, Vetta, la strada è intanto in condizioni pietose di pulizia. La strada è provinciale, poi mi ricordo che quella strada viene pulita soltanto quando c'è l'evento della Monterice. E poi c'è un muretto che è decaduto da molto tempo quando c'erano le corse. Ancora tutt'oggi non è stato mai risolto. Si aspetta che prima caschi il morto e poi si risolve il problema.